Al contrario, Fantola, le liste di centrodestra hanno preso parecchi voti, lei rispetto alle liste ha preso un meno 9,5%, questo insomma potrebbe essere preoccupante, cioè io penso che lei si sarà chiesto, visto che un elettore su 5, faccio un calcolo a spanne, ha messo la croce sul centrodestra ma non sul mio nome, qual era il problema? Ero io? In che cosa ho sbagliato nella comunicazione? Però di contro magari pensa, tutti quegli elettori che non hanno messo quella croce sono di centrodestra, magari al ballottaggio mi votano. Beh, innanzitutto diciamo un dato. Ribadisco quello che ha detto lei, il 53% dei cagliaritani ha votato centrodestra. Cagliari rimane una città moderata che non vuole essere governata dalla sinistra, perché ha scelto le liste del centrodestra ed ha scelto le liste dei partiti che hanno governato questi 5 anni Cagliari. Questo è il primo punto. E questo secondo me è un buon auspicio per il ballottaggio, diciamocelo francamente. È quel meno 9,5%? Arrivo subito. Sì. Io penso che possa essere trattato un voto di protesta, considerata la crisi complessiva che vive, crisi economica complessiva, che vive Cagliari, che vive la Sardegna, ma che vive anche proprio Cagliari. Potrebbe essere dato dal fatto che io ho lavorato in squadra con la mia coalizione, cioè ho lavorato nella squadra senza assumere un'aria e una veste da protagonista, senza avere una particolare visibilità. Ma tutto questo non mi interessa poco, perché da oggi, come dicevamo prima, inizia, da 15 giorni fa, 10 giorni fa, è iniziata una nuova partita tra due progetti differenti, profondamente differenti per Cagliari, tra due candidati sindaci. Quindi lei ha deciso di cambiare in parte il suo atteggiamento rispetto a 15 giorni fa, nella comunicazione o nel programma? Non c'è dubbio, questi 15 giorni sono 15 giorni che mettono a confronto due candidati, due programmi. Non c'entrano più le coalizioni, i cittadini dovranno scegliere tra me e il mio antagonista sulla base dei programmi e anche sulle basi della capacità, dell'autorevolezza, dell'esperienza, di qualsiasi altro giudizio che possono dare tra me e te. Il sopracitato, e gli fate perdere tempo, il sopracitato Artizzu ha detto che lei è una bravissima persona, è un ottimo politico, però è una cattiva compagnia. Io non sono d'accordo con Artizzu e penso che difficilmente Artizzu, che si è presentato come l'esponente della destra, e i suoi elettori possono votare un candidato che non fa parte della centro-sinistra, ma che rappresenta la sinistra. Allora, di questo destra-sinistra, di come siete posizionati, poi torneremo a parlare, scusate, torniamo però a parlare dei programmi per Cagliari. Il Poetto, allora, è un lungomare bellissimo, ci siamo stati, è fantastico, perché ci sono pochi turisti, perché ci sono soltanto i cagliaritani. Domani, Fantola sindaco, come lo sfrutterà? Il Poetto, innanzitutto, un'autorità unica per il Poetto, non può esistere più il Poetto di Quartu e il Poetto di Cagliari. Io ho parlato col sindaco Contini di Quartu, ci siamo messi già d'accordo che il giorno dopo le elezioni ci sarà un'autorità unica per il Poetto. Che sarà Cagliari e non più Quartu? Un'unica autorità. Cogestita? Esatto, per il Poetto, questo è il primo punto. Poi il Poetto deve essere pedonalizzato subito, immediatamente, e deve essere costruite e realizzate le piste ciclabili. Poi c'è il problema dell'accessibilità al Poetto, quindi c'è un problema che riguarda la metropolitana di superficie che colleghi il Poetto con Cagliari e magari dopo con Quartu, passando magari per Santiria. C'è il problema dell'accessibilità sempre ciclabile, ma c'è anche il problema dell'accessibilità con la propria autovettura privata, per quanti non possono rinunciare per 1000 motivi, perché hanno ombrelloni, bambini e quant'altro. C'è un altro problema in questione legato a questi 14 chioschi che dovevano essere abbattuti, la magistratura così aveva ordinato, sembra che l'attuale sindaco Floris insieme alla sua giunta abbia bloccato questi abbattimenti, probabilmente c'è anche un'inchiesta in corso. Lei sarebbe per questi abbattimenti, cioè per rifare di nuovo questi chioschi meglio? Io sono per non abbattere questi chioschi, costi quello che costi, per fare in modo che dal 30 di ottobre, dalla fine di ottobre, si possano ricostruire questi chioschi. Quindi far finire la stagione? Certamente, e ricostruirli in maniera razionale, e anche con una uniformità di strutture. I chioschi rappresentano troppo per Cagliari, ormai fanno parte della nostra identità.
guardi, i cagliaritani si riconoscono nel Poetto, è il posto più caro per loro. Ma lei con la sua famiglia, o ancora prima, ci andava, ci va tuttora? Sempre andato al Poetto, il Poetto è la mia spiaggia, e devo dire, se mi riconosco in un simbolo a Cagliari, mi riconosco nel profilo della Serra del Mare. Fantola è un po' più abbronzato di Zedda, quindi forse sì, effettivamente frequenta di più il Poetto. Anche per Zedda il Poetto è la sua spiaggia, e come la vuole rilanciare, soprattutto per i giovani che magari lì possono fare anche un certo tipo di attività sportiva. Io mi sono occupato del Poetto diverse volte, perché la spiaggia dei Cagliaritani, la spiaggia dei 100.000 come viene chiamata, ha diversi problemi. Uno dei problemi è che è stata devastata dal ripascimento fatto dal centrodestra nel corso degli anni, e la sabbia che era bianca, al limite risponderà Fantola, non lei. E la sabbia che era bianca è diventata nera. Al di là del fatto che non li lascerei più giocare con la sabbia per non far danni, per il resto... Eccoci, può spiegare magari a chi non è di Cagliari questa storia del ripascimento, cosa è successo? C'era un progetto che prevedeva nel corso di un tempo molto lungo prendere la sabbia di cava e iniziare dalla prima fermata, così come viene chiamata in base alle fermate del tram all'epoca, iniziare un ripascimento, mettere sabbia nuova laddove ormai il mare aveva consumato, mangiato la sabbia esistente. Venne fatto un progetto nell'arco di 2 settimane, un mese, è stata scaricata sulla sabbia bianca, la sabbia nera del Poetto, la sabbia nera del mare, non di cava, e oggi il Poetto ha alcuni problemi. Ma lei in termini pratici quale idea ha per rilanciare questo Poetto e anche per comunicarlo a chi non è di Cagliari, quindi per farlo venire qua e non nelle altre spiagge della Sardegna? Ma considerare il Poetto come un unicum, quello sì, Cagliari quarto, ma non solo, perché il Poetto nella zona retrostante, da un lato ovviamente c'è il mare, essendo una spiaggia, dall'altro lato c'è il parco del Molentaggio. Fu un errore a suo tempo togliere dal parco del Molentaggio, dall'autorità del parco, quella era l'autorità che doveva gestire, il compendio cosiddetto Saline Molentargius, che è lo stagno del Molentagius, Poetto, per non creare nuovi costi per i cittadini. Parliamo tutti di costi della politica, nuovi costi, creare agenzie, consigli di amministrazione e quant'altro è un costo aggiuntivo. È sufficiente che la provincia, il comune di Cagliari e il comune di Quartu, che insistono, che sono competenti, si vedano nel discutere ragioni o senza creare nuove autorità. Come potete vedere, giustamente... Grazie. Giustamente questo del mare di Cagliari è un tema che appassiona e ci mancherebbe. Forse Fantola vuole rispondere su chi avrebbe rovinato, chi avrebbe reso più scura la spiaggia del Poetto. Un minuto e poi un minuto anche 3 secondi solo per rispondere su questa polemica che non ne vale la pena. È chiaro che il ripascimento del Poetto è stata programmata dalla giunta di centrosinistra alla provincia. Conta. Non voglio dire, quindi non discutiamo sulle responsabilità che sono di tutti. Lasciamola qui. Allora, visto che qui le però voglio dire un'altra cosa. Prego. Le voglio dire un'altra cosa. Il Poetto è vero che è nel cuore dei cagliaritani, ma il Poetto è uno strumento formidabile per lo sviluppo turistico di Cagliari, per fare di Cagliari una città che sia capace di creare occupazione. E allora me la dice in 20 secondi quell'idea delle compagnie aeree, com'è? Per far venire più turisti qui, l'ha promossa qualche ora fa, se non mi sbaglio. Allora, il Comune di Cagliari mette a disposizione 1 milione delle proprie risorse per fare una convenzione con la Sogair, che è la società che gestisce gli aeroporti, perché metta su degli accordi commerciali con le compagnie di bandiera, le compagnie low cost, per portare a Cagliari 100.000 passeggeri in più. Con un... 100.000 passeggeri in più è già buona, purtroppo ce lo fa spiegare dopo. Dopo, la prego, vi prego. Allora, un minuto, avverto la regia, anche per Zedda, per dire, magari ecco, come riportiamo questi 100.000 passeggeri in più? Anche lei ha avuto quest'idea per farle vedere il Poetto? Sì, una cosa sul Poetto, siccome hanno perso le elezioni provinciali, io non credo che fosse responsabilità del centro-sinistra, governavano loro, abbiamo iniziato a governare noi ed è stato anche riconfermato il presidente della provincia, eletto dopo che loro hanno stravolto la spiaggia. Poi i cagliaritani lo sanno,
li hanno bocciati, hanno bocciato il sindaco che era candidato di Cagliari su questo. Ma come li portiamo al di là invece più turisti? io starei alle cose, come dire, serie. Io guardo i dati, le norme, le leggi, magari sarebbe opportuno farlo, perché non possiamo distrarre risorse pubbliche per darle a una società che poi le gira a compagnie low cost. Perché laddove è stato fatto è intervenuta l'Unione Europea e ha cassato questi provvedimenti e ha chiesto anche risarcimento danni perché è concorrenza sleale, non si possono finanziare. Quindi secondo lei l'idea di Fontana sarebbe concorrenza sleale? No, sarebbe bello, ma ritorniamo al vecchio sistema delle partecipazioni statali che da tutti era stato combattuto. Allora, purtroppo adesso è un minuto. Allora, dopo ritorniamo sull'economia, scusate, avverto la regia, scusate, un minuto adesso, caricatemi soltanto un minuto di cronometro, per questo torniamo sull'aspetto politico nazionale. Zedda, lei chi le tira la volata? Perché, lo ricordiamo, lei ha vinto le primarie ed era un candidato del SEL, poi sono venuti qua Bersani, è venuto D'Alema, tutti ad elogiarla, tutti ad abbracciarla, in queste ore ci sarà anche Vendola, ma non è che lei adesso si sente uno del PD e SEL un po' li scarica? Io sono, se mi riconosceranno e mi voteranno, patrimonio della città di Cagliari e dei cittadini di Cagliari. E uno degli elementi fondamentali è che siamo riusciti a come dire, convogliare energie, risorse, persone che in modo volontario si sono avvicinate alla politica, tanto che è cresciuto il dato di presenza degli elettori al voto. Noi rispetto ad altre regioni questo cala il tasso di astensionismo, che è un bel segnale. Ma visto che lei è un po' in questo momento un fan prodige del centro-sinistra, le piace un tipo come Renzi, che un po' l'hanno tirato su, poi dopo hanno appena andato a cena con Berlusconi? Ma io conosco, perché quando non conosco di persona Renzi, so che governa bene, che è un giovane preparato e capace, quindi non è una questione d'età, ma di idee, capacità, quanta capacità di ma se lei diventasse sindaco, quanta esperienza si mette a correre, visto che anch'io nel mio piccolo sì o no, se lei diventasse sindaco andrebbe a cena con Berlusconi? No, per ottenere risorse per la città di Cagliari si va nei ministeri per ottenere le risorse che a Cagliari, alla Sardegna, il governo sì, ha detto sì. Un minuto per Fantola, che invece ha detto una cosa particolare, no? Se non mi sbaglio, proprio in concomitanza dell'arrivo di D'Alema, scusate, andiamo avanti, proviamoci, proprio in concomitanza dell'arrivo di D'Alema, lei ha detto niente ingerenze romane o padrini occulti, la campagna elettorale me la faccio io. Poi so che nelle ultime ore arriverà anche un messaggio di Berlusconi personalizzato. Meno male. Poi, al di là di questo, lei dice, lei non ha voluto i grandi big in questi ultimi giorni vicino? No, l'ho già detto prima, questo mese serve per parlare con gli elettori, serve per convincere del programma, serve per avere un rapporto diretto con gli elettori, non serve un D'Alema che viene qui a insultare Segni, Casini e me e non c'entra niente con la campagna elettorale di Cagliari. Oggi dobbiamo parlare di Cagliari e del suo futuro. Mi permette di essere cattivo, ma non è che invece l'hanno voluta scaricare, hanno detto questo perde, non vediamo più. Questo, per favore, no, non c'è da applaudire, era una domanda, perché ovviamente sono le due ipotesi. Guardi, la giudico io. Guardi, in questi momenti, come dice lei, Berlusconi, Casini, ma soprattutto tutta la dirigenza delle liste regionali, autonomiste che sono con me, mi stanno facendo una grande campagna elettorale e io li ringrazio tutti uno per uno. Devo dire che ho anche parlato con Berlusconi, ma non gli ho chiesto un sostegno adesso in questo momento, che c'era già. Che gli ha chiesto? Gli ho detto che quando divento sindaco, il giorno che divento sindaco vado da lui, perché ho bisogno di fare delle richieste precise su Cagliari. Bene. Allora, ci fermiamo qualche istante, a tra pochissimo.